Nomura presenta una gamma di prodotti dedicati al Throat ed Area Game Agira Solip e Tubular Throat Area Isei Throat Area ed Iro Camo Throat Race Una gamma di prodotti pensati e realizzati per soddisfare tutte le esigenze della moderna pesca alla trota in lago Nomura Spanning Obsession Spanning Obsession Spanning Obsession Spanning Obsession